Allora ragazzi stiamo compiando 120 palloni a distribuire domani Monopoli Catanzaro Monopoli, vedi come si sta dedicando a compiare i palloni? Portate i vostri bambini, qualcuno sarà fortunato 120 palloni da distribuire in tutto lo stadio Ragazzi, mi sapevo scampare più guadini Noi non sento, ma va a bicchieri, ci dediciamo a mare di tutto Siamo ragazzi di Alpinestri, non li vediamo mai Dobbiamo ringraziare comunque Fabrizio Callea, Silber Callea che ci ha messo a disposizione questi 120 palloni bellissimi Ve li faccio vedere con piatti Guarda che i miei palloni sono riusciti 120 Mi sento un video strano A tutti i palloni Poi la storia del nuovo riccazzo Dove l'avamo nel Roma Dove l'avamo nel Roma Fattici elettrici Iniziamo anche il nuovo riccazzo che ci ha messo a disposizione Grazie Francesco Bagazziniero Grazie Grazie ragazzi E portano l'opera Domani vinceremo ragazzi Viaggio senza età Passione e libertà Lo stadio canta già Scendo in campo e fai Scendo in campo e fai Tu Gabbiano sei Nella nostra città Il grande cuore ora è sempre Vola per noi Più in alto che vuoi E noi qui con te Un vento che so